Facciamo il bagnetto, etto, etto Ma cosa avete combinato? Se lasciate un bel mi piace, iscrivetevi al canale se anche voi avete mai fatto il bagnetto Anch'io ho fatto il bagnetto Perché l'accendate? L'avate chissi Perché ce l'ho dato, sto figliuolo, l'avete affatto di atto di male Iscrivetevi al canale Aiutatelo Già, già sono iscritto E non perdevi altri episodi E che dire, buona visione Ciao Ciao Ma che succede? Cosa succede? Livio, Livio, serve, serve un cazzo di bambolotto Andiamo a comprare il bambolotto Sì, sì, stai cazzo, stai cazzo, stai cazzo Gennaro, Gennaro Gennaro Buonasera A me serve una bambola, Gennaro, dammi una mano, aiutami Ecco la bambola per lei Bambola maledetta cinese Ma se ce l'ha già qua? Ma che coincidenza? Una bambola maledetta Questa salverà il nostro canale Ma con chi parla? Lasciate 30.000 like Iscrivetevi nella campanellina Siete qua sui, notifiche, notifiche e cose E buona visione Ma che cazzo? Sembra io anche a Tania, ok? Ma che stiamo aspettando? C'è sta Rubino che sta a fa... A cacca, insomma Ma stiamo aspettando che finisce Ma che è sto casino? Che... A flame, ma che hai messo la lavatrice? Ma che cazzo si mettono? Elisabetta Sei pronta per il bagnetto? Sì Dobbiamo sfogliarti Ok Col piedino Tutu, buone Elisabetta Ma che cosa state facendo? Ma no, flame Io volevo solo farle il bagnetto Gennaro Ah Ma ha fatto la sua prima cacchina Sì Ha cacato veramente Ma che propina Vediamola Vediamola per bene Aiutatemi Ora è profumata Possiamo rivesterla? Ma che bel giubbottino Ora che arrivo all'autunno È un must Prendiamo il braccino Con caudela Sono Mario Marra Il babysitter È una testa Bella pulita e pelata È un lavoro complesso Quello del babysitter Sapete? Ti affensioni alla tua creatura A tal punto che vorresti uccidere No, no Venite qua, raga Non me fate cringia Sono un babysitter modello Dottore Grazie mille Grazie mille Grazie mille Bella Elisabetta Com'è andata la giornata? Ti sei divertita? Ti sei divertita? Bella di patà? È stata bravissima È stata bravissima È stata una ragazza A modo Grazie mille Si vede che è sua figlia Grazie mille Alla prossima Gentilissima Ma scusi ma Compenso? E poi ne riparliamo Scusi Grazie mille Taglia così Finita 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 Grazie mille Grazie mille